Niccoli O I Palermo Ciao A Che si Un saluto a F.G.R. F.C.U.S. Vox de Palermo Vox de Palermo A salutar a F.G.R. F.C.U.S. Un saluto a F.G.R. F.C.U.S. Regano e Petó Ciabagoga Go Bocacupo Ciao Bocacupo il signore stanco ai uvira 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 iscriviti non quello il cuore esce diventi a esce risos diminuer amici venite a impariremo che mi consolo, io mi consolo un bello vestito di una cittadina e ci ingurizzeri capisci a casa, capisci salutiamo il fecone non è un problema, ma salutiamo il fecone ciao il fecone salutiamo il fecone vi saluto il fecone Sì! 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 Sei noi! Ma è che cosa? S very che scherziamo, voliamo bene il latte, voliamo bene il ciugatino, ho pensato, ho capito e a tutta la fede! O montare? No! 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 Ciao! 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 Ciao!